questo riff viene suonato nell'introduzione e poi prima del chorus, quindi un pre-chorus. È fatto da note molto staccate e come diteggiatura praticamente possiamo andare a stare sempre a mano ferma a quattro dita, quattro tasti, tra i tasti 5 e 8. Allora, praticamente partiamo con Fa in levare di ottavo, tra l'altro, un Fa Mi La. Quindi lo facciamo due volte, un Fa Mi La e poi finiamo sul Mi. La seconda volta invece andiamo sul Re. La terza volta rialterna, quindi va di nuovo sul Mi, e la quarta volta dipende, nell'introduzione va ad alternare mettendo il Re, mentre invece nel pre-chorus va a mettere sempre il Mi, quindi la terza e la quarta volta va sempre a mettere il Mi, questo perché poi va a cadere nel chorus fatto in bicordi che adesso andiamo a vedere. In questo pazzo chorus Flea va a suonare tutto bicordi. Pazzo perché in effetti non è normale, non è scontato che un basso vada a suonare dei bicordi in un ritornello di una canzone pop rock. E soltanto lui, secondo me, va a fare delle cose del genere. Allora, qua praticamente andiamo a ragionare tutto a terze. All'inizio, dopo aver dato un re iniziale, lui va a fare questo, cioè un bicordo di Re minore, dove suoniamo le note Re e Fa, quindi siamo al tasto 12 della corda di Re, il Re all'ottava alta, e il Fa al tasto 10 della corda di Sol. Lo suoniamo con l'indice medio che vanno a colpire insieme le corde. Dopo, con la stessa idea, ma un accordo diventa Da minore, che è così, diventa maggiore, in questo caso di Do, cioè suono Do e Mi. Quindi, quando vado a fare un bicordo tra due corde adiacenti, se lo voglio minore, devo fare un intervallo che mi lasci due tasti. Quindi, ad esempio, questo è Do minore, Do Mi bemolle. Se lo voglio Do maggiore, Do Mi, vado a stringerli e vanno a essere di tasti attaccati. Quindi, capita questa cosa, re, do, poi va a fare un sol minore, cioè il sol con il si bemolle. Quindi tasti 10 e tasto 8. Sol, si bemolle, questo sono nelle corde interne di la e di re. Dopo va a prendere il bicordo di do maggiore, lo sposta sul bicordo di Si bemolle maggiore, Si bemolle Re. Qua va a fare bicordo di Fa maggiore con Fa e La. Qua però va anche a mettere la quinta. Dopo aver fatto il bicordo con il mignolo vai a prendere il Do e poi ritorni a La. Poi riprende. E lo fa praticamente quasi uguale. È tutto qua. Una volta che sei entrato dentro il suo modo di pensare, non è così difficile suonarlo. Il verse è forse la parte più interessante d'accompagnamento, è quella che poi userà anche come base nell'accompagnamento della solo e quindi userà comunque per gran parte del pezzo. Per suonare questo verse dobbiamo conoscere la scala di pentatonica di Re minore ed è praticamente tutto costruito sulle note di questa scala. E andiamo a prenderlo anche in questa posizione, quindi tutto a mano ferma,
tipo nel pre-chorus, ma un po' diverso. La scala, andiamo a ripassarla, partiamo dal Re al tasto 5, Re, Fa, Sol, La, Do e Re acuto. Cerca di familiarizzare con questa scala, magari espandila ancora con la corda di Mi, dove andiamo a prendere ancora il Do, anche se mi sembra che non lo usi, e il La basso che invece usa. Quindi familiarizza inizialmente con questa scala e poi andiamo a prenderci le notine. Attenzione al ritmo, partiamo anche qua in levare di ottavo, un. Quindi queste prime tre note, Re, Fa e Sol, poi come vedi anche nella trascrizione troviamo questo, come possiamo chiamarlo, trillo, dove facciamo un emmeron più pull off tra il Sol e La, molto veloce. Dopo cadiamo con il mignolo sul Fa, e questo tecnicamente non è facilissimo. Poi la prima volta andiamo a fare La, Sol. La seconda volta, anziché partire dal Re, partiamo dal Fa. Facciamo questo, trillo. Di nuovo il nostro Fa col mignolo. La seconda volta andiamo a prendere il La e cadiamo però sul Re. Quindi le prime due battute, un, Sol, e la seconda volta invece cadiamo il Re. La terza battuta sarà uguale alla prima, leggermente diversa, scusami, cambia il finale, parte da Re, un, va a prendere Do acuto e Sol. Prima andava a prendere La Sol, adesso prende Do Sol. Come finale, tipo prima, quindi non parte più dal Re ma dal Fa, Fa Sol Fa, e va a prendere, dopo il trillo e il Fa, il La basso che cade sul Re. Durante tutto il pezzo, all'inizio suona sempre esattamente questo, poi man mano va comunque a mettere degli abbellimenti, delle note che va a prendere tipicamente Flea per abbellire, per dare qualcosa in più al pezzo. Durante il ritornello non lo tiene tanto staccato come te l'ho suonato io adesso, ma va a legarlo un po' di più, creando un effetto, un accompagnamento un po' più rotondo. Bene, abbiamo visto le tre parti principali della canzone She's the Lover dei Red Hot. Spero che questo video ti sia stato utile. Seguimi e ci vediamo al prossimo video.